Trovare la propria identità, procedere il proprio percorso, quello sforzo in più che permette di stare al passo delle altre. Amici di Sportissimi, ciao da Salvo Geraci, benvenuti al santo canale. È Vis Palermo Sporting Termini e l'ottava giornata del girone B del campionato Under 17 siciliano. Parte la sua battuta, pallone in mezzo sul secondo palo, traversa, pallone che entra, c'è il gol della Vis Palermo, la rete di Caccamo al 6° minuto. Intervento da dietro di Arena, Sporting che arriva al limite, pallone che arriva a Balistreri, si gira verso sinistra, non allarga ancora Balistreri, cade giù, calcio di rigore per lo Sporting Termini, guadagnato tutto da Alberto Balistreri. Batte Balistreri, calcia la parata in due tempi da parte di Russo. Poi conclusione da fuori sulla traversa. E Vis Palermo che rischia di fare 2-0. Sempre Balistreri aspetta il rimbalzo del pallone, prova a mettere dentro e poi Russo a rendersi protagonista. Sale la Vis con il pallone ricevuto adesso da Delfio, calcio e deviazione sul fondo. Purpura batte la rimessa, l'alzata di Scaletta, prolunga Purpura per Balistreri. Lato corto c'è il tiro di Gullo, la gestione poi sotto porta Messina, errore imperdonabile di Russo, il pareggio dello Sporting Termini con Andrea Messina. Anche un minuto forse da recuperare, massimo 2. Pallone di Visconti, c'è il destro che finisce fuori di poco. Profondo, morbido, c'è il tapino al volo da parte di Andrea Livigni. Occasionissima Vis, zappa Vigna da fuori. Largo, va Andrea Lanza, in mezzo, esce Russo, colpo di testa, anticipato tutti. Lo Sporting Termini in area di rigore, il 2-1. Si chiede calma da parte di Calderone, schierato in difesa, ma con la 10 sulle spalle. Parte la battuta del calcio d'angolo, colpo di testa, la parata di Sidoti su Giacomo Agnello. Ignofo, nuovo cross, colpo di testa 2 con Giaccone in zona, il cross di De Giorgi, colpo di testa di De Luca, oltre la traversa, altra chance importante per la Vis. Sponda ottima di De Luca, avanza la Vis con Giaccone, pallone in avanti, Visconti davanti la porta, sinistro, alto, ancora una volta Visconti, ancora una volta fuori. Sale ancora la Vis, Giacomo Agnello dalle parti di Giaccone, c'è il cross dentro, risponde Sidoti, tocco col braccio da parte di Arena, si continua, c'è il tiro con il gol, incredibile, c'era il tocco di mano ma alla fine Giaccone la va a risolvere al 96esimo, 3-2 alla fine. Si continua a lottare ma dall'altro lato Visconti scavalca il portiere, finisce qui e festa totale per la Vis Palermo che la vince al 96esimo, il gol decisivo di Giaccone entrato dalla panchina